Cavour, Cavour Square, Cavour Piazza Cavour, tutto, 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 tutto Motorola, brake. Mettura, similare, copia, prodotto italico, mettiamolo in incognito, copia, prodotto italico, identificazione, macchinetta grigia, brake, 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 passazione, cassazione, Cavour Square, non ci sono segnali di non secondo questo male pensante sul territorio. Thank God it's Friday, questo week se la godiamo, brake, chiudo, guarda il coatto come scuatta, dice chiunque che abbia un casco di questo livello non ce l'abbia il brake, check, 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 braccia, funziona, caffetteria è scritta caffetteria, letta perfettamente, sento quello che dico questo però sono tutte cazzate vedo abart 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 Arab italico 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 c'è che ci mi piace ci mi piace ci mi piace a tirer nero l'adrenalina de la linea era una battaglia cist그래 la battaglia e saleへ bastere caffero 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 cittazione enzcezio soldi al caperra caffero caffero ratifier khaberrici al caper autop bueno Alfio blu, sporco, Alfio blu, sporco, eliminare, arrivato a Piazza Cavour, eliminare, far vendere l'oggetto, alienare, fare prodotto italico di livello migliore, abbat, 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 we like it, yes, we like it, thank God it's Friday. Circulo prodotto italico, uscendo, vecchia la signora, non è mai consigliabile, ecco la, ecco la, abbozzata, elettrico, prodotto elettrico, nuovo design per essere non identificabile nel traffico, attenzionare, ma poi eventualmente allentare la presa perché costa molto il servizio di attenzionamento da coglione presidenziale, secondo te sto male, prodotto teutonico con la massima resa, prodotto teutonico, cabrio et coupé, I like, I like, costa poco, va bene, e ci piace perché scappoti, ma secondo te sto male, avida in gioco, se vuoi giocare, divertirsi e fare anche molto bene, fatturare, fare il proprio, pagare i costi, ma giocare allo stesso, ma secondo te sto male, Tmax, Tmax, Dainese, il botto, il botto, Tmax, KTM, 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 drift, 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 votare, votare, gli pesci, gli pesci, gli pesci, gli pesci con i costi, beh, breccio, breccio, breccio. Viva la vita, tutta la vita. La vita è il gioco. L'importante è che ognuno faccia il proprio rispetto al prossimo. E poi tutto il resto è noia, bigotismo o libertà. Questa scelta. Ara bacis, ara bacis, ara bacis, tante discussioni, tante dimensioni, tanti soldi buttati. E la lira si peta. Viva la live. Grazie.